pesca cittadina oggi si pesca in città scappottato è ho scappottato ecco un altro pesciolino ancora un gennarino ottima misura ancora uno questo è quello più bellino un tirà una sega tutti in il nassino oggi ecco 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 Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Falo vedere ai pubblici, vai! Cosa c'è? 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 Lo stavo gustando un attimino, visto la mortalità di momento. La taglia bellina, queste sono per me la taglia più divertente. Selezione di pesci. È piccolino ma vivace. Questo è un gennaio duro. Un gennaio duro, signori. Il vecchio gennaio. Ma senti, di che non ci sono. Ma sono tutti senza baio. Ma sono tutti senza baio. Scusate. Non ci sono. Non ci sono però ragione. Prima di non accortare, come lo è. Ed era gennaio duro. gennaio duro gennaio duro vabbè dai gennaio duro gennaio duro e che si danno da fare davvero eh belloccio dai è un bel cavetanotto gennaio duro ho messo la nasa in una maniera simpatica gennaio duro